Bella e divertente, nonostante la pioggia, questa partita fra Torino e Foggia, con la squadra pugliese punita severamente dal lucido gioco dei Granata, puntuali nell'approfittare di ogni errore avversario. Come accade al 17° del primo tempo, quando il tiro cross, quasi da fondo campo, di Policano trova del tutto impreparato il portiere del Foggia. Ma che fosse tutto sommato facile penetrare nelle maglie allentate dell'allegra zona foggiana lo aveva dimostrato poco prima Lentini, sciupando però l'occasione favorevole. Seconda rete Granata al 27°. Per questo atterramento di Martin Vasquez ad opera di Mancini, calcio di rigore per il Torino. Tira Scifo e fa centro. Poco dopo, per questo intervento di Mussi su Baiano, c'è un rigore anche per il Foggia. E qui è bravo Marchegiani che intuisce e ribatte il tiro del centravanti. Al nono della ripresa il Torino segna il terzo gol su angolo, con questo colpo di testa del bravissimo Lentini. Al 23° Scifo potrebbe agguantare il poker di reti, ma il portiere avversario stavolta è davvero bravo. Al 23° il Foggia realizza la sua rete, rapida azione, signori, Baiano, e perfetta conclusione del giovane centroavanti. Per concludere dagli spogliatoi, Federico Calcagno.